Sono le 23:04 del 27 maggio 2021, quando il doge Riccardo Boccaròn, veneziano puro sangue, mette in rete nel terzo dei 4 minuti di recupero il pallone dell'1-1 contro il Cittadella. Il Venezia è di nuovo in Serie A dopo 19 anni. Da veneziano cosa significa? No, incredibile, io sono nato qui dietro, a 10 minuti da qui sono nato. Mia moglie è veneziana, sono tutti veneziani. È una roba incredibile. Nessuno può capire questa cosa. Complimenti veramente. Cosa hai provato sulla pelle? Cosa c'era su quel pallone di Malé quando l'hai messa dentro con quello scavetto? Ho cercato l'unico modo con cui potevo colpire la palla era fare uno scavino, è andata bene, a giri giusti. Quando deve entrare dentro non c'è niente da fare, bisogna crederci sempre. In tribuna gioisce anche il sindaco di Venezia, Brugnaro. Mi sembra di tornare bambino, mi sembra di ricordare quando siamo andati in Serie A tanti anni fa. Una roba bellissima, bellissima, giornata storica. Poi Nicola Marangon, uno degli eroi della promozione arancione-verde nei primi anni 2000, oggi mister della squadra primavera, che ai nostri microfoni racconta. Per me ormai il Penz è casa mia e insomma ho passato gli anni più belli della mia carriera e saranno anni indimenticabili per me, che rimangono dentro il mio cuore. È indescrivibile, è un'emozione che non si finirà più, spero che non so che dire veramente, è un'emozione. Penso che ognuno di noi è il sogno arrivare lì, ce l'abbiamo fatta e abbiamo dato tutto veramente.